Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. 80 avvisi di garanzia emessi dalla Procura di Castrovillari per l'alluvione che colpì Corigliano e Rossano nel 2015. Duro il commento del procuratore Facciolla. Sentiamo. L'alluvione che ha colpito Rossano e Corigliano nell'agosto 2015 fortunatamente non ha causato vittime, ma la magistratura non ha mollato la presa indagando in questi anni sulle conseguenze del nubifragio, tentando di comprendere se l'operato o l'inerzia dell'uomo abbiano influito nell'accrescere il rischio corso alla popolazione e sull'entità dei danni subiti dal territorio. Le indagini svolte dalla Procura di Castrovillari, affidata nel frattempo al procuratore Eugenio Facciolla, sono arrivate alla conclusione con una raffica di avvisi notificati da tecnici comunali e cittadini. Le accuse sono di aver commesso reati ambientali, falsi e abusi d'ufficio. A supporto dell'inchiesta, le relazioni redatte dai periti che all'epoca studiarono a fondo le aree interessate dalla fuita dell'acqua, individuando e evidenziando tutti quegli ostacoli e quelle omissioni che hanno messo a repentaglio la vita di migliaia di persone. Ci sarebbero dunque responsabilità di pubblici amministratori perché il territorio sarebbe stato di fatto cementificato in maniera scellerata, ignorando la presenza dei corsi d'acqua, a volte costruendo all'interno degli alberi, tombando fiumi, costruendo palazzi, magazzini e garage in zone che erano ad alto rischio di dissesto idrogeologico. C'è di più, ci sarebbero anche dei documenti falsi a supporto di operazioni edilizie e cifre irrisorie pagate come corrispettivo per ottenere condoni per sanare gli abusi esistenti. Il tutto in sfregio a quel senso dello Stato più volte richiamato dal procuratore Eugenio Facciolla, che non si esprime, come è giusto che sia, con l'inchiesta in corso, ma non risparmia strali per quegli amministratori che, come sembra, potrebbero aver deviato la loro funzione.